Stasera vedrai qualcosa accadrà Qualcosa di magico succederà Vabbò Natale è là Il Natale arriva in città Grazie a tutti say e c'è unico sono molto muscoli. Ci sono delrozco, il cotto c'è un bambino, ci sono dei prezziati, un bambino è così. C'è un bambino di vino. È un bambino. Buon appetito. Sì, è vero, è vero, è vero, è vero. Non mi piacevole Non mi piacevole Non è sì, ma molto bene Tu sei da... Tailandia Voi fare con le pote, le foto Stasera vedrai, qualcosa accadrà, e il cuore di ognuno più bello sarà. Ciao! Che buono! Che buono! Vapbo Natale qua, Vapbo Natale là, il Natale arriva in città. Lui sa se stai dormendo, e sa quando ti svegli, se sarai stato buono, un regalo porterà. Stasera vedrai, qualcosa accadrà, e il cuore di ognuno più bello sarà. Vapbo Natale qua, Vapbo Natale là, il Natale arriva, il Natale arriva, il Natale arriva in città. Stasera vedrai, qualcosa accadrà, qualcosa di magico succederà. Vapbo Natale qua, Vapbo Natale là, il Natale arriva in città. Vapbo Natale qua, Lui Parka, Vapbo Natale là, il Natale arriva in città. Di nuovo fotano, tra poco sarai, la vita sono vента, il Natale arriva in città. Neste caso, il Natale arriva da lui, il Natale arriva, il Natale arriva, il Natale arriva. Non si pensi molto bene Non abbiamo bisogno di risultato Rorto 17,000 Fond lontano Ho un lontano Qui noc? Sì che quando è 17,000 Rorto 1,000 Rorto 1,000 Rorto 1,000 Rorto 1,000 Rorto 2,000 Rorto 1,000 Rorto 1,000 Rorto 1,000 Rorto 2,000 Rorto 2,000 Rorto 2,000 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.